Lo sapete perché a Napoli, nei confronti di una persona dall'udito sviluppato, sempre attenta ai fatti altrui, si dice chi le tiene orecchie pulicane? E orecchie pulicane? E che sono sti orecchie pulicane? Iniziamo col dire, amici, che questo modo di dire nulla ha a che vedere con il volatile, con il pelicano, famoso sì per il becco, ma non per l'udito. Ma per scoprire l'origine di questo modo di dire dobbiamo tornare al tempo dell'antica Roma, dove erano presenti i publicanum, temutissimi esattori delle tasse, i quali origliavano conversazioni, spiavano le persone al fine di scoprire beni e ricchezze dei cittadini. A Napoli o publicanum diventa o pelican, cioè hai le stesse orecchie e la stessa attenzione dell'esattore delle tasse. Ed eccovi svelato il mistero. Ma quanto è bello un napolitano! Ecco, non di caffa!